Francesco Francesco, si va a volare? Sei pronto? Andiamo, andiamo Mitico Tutti pronti qua? Sì, sì, tutti Yeppa, yeppa Vai, allora mettiti insieme, fa una foto insieme Guggy Insieme Yeppa, pronti! E ci sono Noi Un po' Un po' Un po' Un po' Un po' Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.